benvenuti amici sul mio canale poetico oggi ho creato una poesia dal titolo federico secondo di svevia spero che dopo la condividerete su tutti i contatti whatsapp e se non siete ancora iscritti al canale youtube savi notesse iscrivetevi e attivate la campanellina per le notifiche riflessioni sulla poesia la grandezza di questo glorioso imperatore deste in noi un fascino grandioso e luminoso i suoi fasti e prodigi ci hanno regalato un impero ricco di saggezza legislature giuste per i cittadini che amavano profondamente questo valoroso condottino degno di lode ed attenzioni particolari federico secondo di svevia ha portato un'ondata di pace e benestare per i popoli a lui sottomessi ed è stato un imperatore giusto ed ecco ora vi leggo la poesia federico secondo di svevia mio caro imperatore ricco di forza e saggezza dotti e sublimità profonde da fare invidia all'ebbrezza un coltore del tempo che viveva riflettendo e in ogni campo agiva con molto intento hai conquistato tutte le menti col tuo saper fare e rendivi tutti contenti con le leggi con la legge equa e solidale lo stupor mundi nostro degno di fede e venerazione che ad ogni costo creava sempre vivo amore ti ricorderemo perché hai saputo offrire tanto hai saputo essere per noi un vero re di immenso incanto grazie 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 grazie